Giacomino, guardate in meta Giacomino, forza eh, duro e convinto, questa qua è la famosa schiena strana che mi piace, è tuo, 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 è tu, è, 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 tu, è Non si vuole, non si vuole, non si vuole. Dai Giacomino, dai! Non si vuole, non si vuole, non si vuole. Non si vuole, non si vuole. Non si vuole, non si vuole, non si vuole. Non si vuole, non si vuole, non si vuole. Non si vuole, non si vuole. Grazie a tutti